Con una poesia propiziatoria ho pensato di fare questo per creare uno spazio di ascolto, uno spazio di gioia, e parleremo di gioia questa sera. Vogliamo andare a casa tutti contenti, più ricchi, più positivi, con speranza, con certezza che c'è dell'altro, molto altro. E inizierei con una poesia che si intitola Il posto dell'allegria, che è un posto che abbiamo visitato tutti, almeno quando eravamo bambini. Proviamo a ricordarlo. Se esiste Dio, deve essere così, qualcosa di radioso e allegro come il vizio dei pesci nel fiume. L'ho cercato tanto da quando sono donna, sì, perché quando ero bambina non c'era da cercarlo, era con me. Era nel posto dell'allegria. E lì c'era altra gente, bambini e vecchie di pelle che sbraitavano alla finestra. Noi cantavamo e gridavamo forte. E il pallone batteva, batteva, irritando la loro inespressa femminilità. Andate via, dicevano, ma noi eravamo nel posto dell'allegria e lì c'era Dio. Ed era nelle mie canzoni, nel coro della messa, quando vedevo il sole dietro le spalle del prete. Amore è contemplazione, luce e tanto silenzio. E quando è così forte sta dietro un segreto, perché a svelarlo perde la forza, esce dal posto dell'allegria. Signore, io ti ho cercato da quando sono donna, e sono persa nel buio del dolore, nel caos di amore senza logica, e tutto perché era troppo serio. Si recitava il dramma dell'essere smarriti, di aver perso quel posto. Dammi la mappa, Signore, rendimi la vista e i sensi, come se avessi ancora quel sacro e intatto corpo di bimba. Voglio vederti ancora, ci vado in quel posto, ne ho sete. È facile, se provo, se riesco ad ascoltare. Ecco, sento le risa di quei giochi e urla di vecchie di pelle. Ci sono, è fatta, è mio, è il posto dell'allegria, e lì c'è Dio. E anche se sembra impossibile, ci sei, puoi venire anche tu. Grazie.